discoteche sembrano essere passate di moda. Al loro posto la movida, termine che nel linguaggio giovanile significa animazione, divertimento, occasione di socializzazione, all'insegna di musica e ballo, ma anche di semplice chiacchierata tra un bicchiere di buon vino, di una bibita o, se fossimo in Spagna, paese di origine del termine bovida, di una coppa di sangria. Il rito del ritroviamoci insieme all'insegna dell'allegria di un movimento notturno che dalla penisola iberica ha invaso il mondo, ormai non è sempre gradito a tutti. Ci sono i soliti scalmanati o maleducati, i soliti che alzano il gomito e quelli che aumentano il volume della musica inquinando con i decibel a dismisura. E ci sono quelli che chiaramente sono contrari a tutto e a tutti. E tutto accadeva prevalentemente d'estate, oggi invece le notti all'insegna della movida trovano spazio anche nei mesi più freddi. Le forze di polizia vengono subissate di chiamate di chi vede il sonno tramutarsi in incubo nonostante i vetri doppi alle finestre. Movida sogno giovanile, movida incubo per i più maturi. C'è anche chi insiste col dire che la notte porta guai, che il divertimento sfrenato non è il massimo per una gioventù costretta ad affrontare ogni giorno mille problemi. I sindaci intervengono quando e come possono e le movida più sfrenate mettono in strada anche momenti di tensione. E viva l'allegria, il vivere insieme, il convivere, il condividere la gioia di una serata diversa, movimentata, ma nei canoni del vivere civile. Ma impossibile prevedere e prevenire. Non tutti i giovani sono uguali, così i problemi spesso emergono e mettono a dura prova le autorità comunali. È un dato di fatto che i sindaci lottano con realtà difficili da tenere a freno. Cosa fare? L'idea arriva da Genova con un esponente del Partito Democratico, già candidato alle primarie, Simone Ragazzoni, che propone di nominare un sindaco responsabile della notte. Commercianti, semplici cittadini hanno anche organizzato un corteo di protesta contro la movida sotto la lanterna, raccogliendo migliaia di firme consegnate poi al sindaco. Ma nello stesso tempo oggi hanno sfilato per le vie del centro di Genova anche quei giovani che protestano, che vogliono che la movida continui, che la movida sia viva, che la notte sia la loro. È l'idea di un sindaco notturno, chiaramente un notturno tra virgolette singolare, ma non va oltre la simpatica buttata per calmare le acque. Immaginiamoci Genova e le riviere, quella di Ponente e quella di Levante, spesso fracassone, gestite da due sindaci, uno per il giorno, l'altro per la notte.